ah in voi c'è uno per favore me lo provi questo microfono check one check two prova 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 sei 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 via da qui verso dove non so ma c'è l'erò forza voce due a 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 bongidi giri bon Seni boi eh bongidi giri bon Sriuzu bongidi boi sai puoi con te ne testa prova eh let's check a a a a a e test test uno due eh a a a a a a c'è uno cosa c'è due faccio una pesca stassetto vai dormi sepolto in un campo di grano non è la rosa non è il tulipano Muori e non scopri mai per quale mano Era un soldato, non essere umano Era un uomo, o almeno pensavo da uomo Come sparare ed uccidere un uomo O almeno credevo all'onore Potesse portarmi lontano il mio cuore Di un essere umano che muore Della stessa mano che muove Le vite perdute di maggio Senza più cuore, cervello, coraggio È un po' scura questa vocina qua nel monitor che mi arriva Ora come ora tu senti solo il culo Della tua vita Uno Ti piazza È calda Prova, prova, prova Che dici? Che fai? Giochi la bolletta Prova, prova, prova Aspetta Togli la mano Ragazzi abbiamo un passo veramente veloce Partoriamo un canale ogni 35 minuti Anto Chiodivi il canale uno per favore No Grazie Vedete che siete in diretta su Facebook Non a prescindere se funziona Sennò puoi mettere il suo è nuovo Siete in diretta su Facebook Fate un saluto Prova Prova Uno, due, sei Ehi, a Ehi, sei 13 screditatori E spionate Tutti i occhi Ehi, one, test, prova Ehi, ehi, ehi Sei, ehi Ehi, one, test, prova Ehi, sei, ehi Prova, ehi, one, test, prova Ehi, ehi, sei, ehi Ehi, ehi, ehi One, test, prova Ehi, ehi C'è un canale nuovo anche per me Se stiamo scherzi Ehi, prova, ehi Ok One, test, prova, sei, ehi Diretta, ehi Ehi, ehi Prova, ehi, va bene Questo lo dice lui che è più bravo Io sono quello silenzioso Eppur non si direbbe Vai, alto Sa, ehi, ehi Prova un attimino, ehi Va bene Che dici? Ci volevo benissare Ma domani piove secondo te? Domani non piove Ricampatevi che domani non piove Il cillo Hanno annullato tutti gli altri eventi Per farli venire tutti qua Open trip Un omaggio 2016 Gente strana poste Ciao Poi, facciamo un bacio di nuovo Come ne dà Attacca Povero gabbiano Signore, dirigente Ehm, avremmo dovuto nel tempo? No No Grande Luca Rassa Direttamente da noi Inizialmente da noi Ok Ok Vattene l'accento. Sono giornate intense, tempi amari da somai. Trovi il tempo per pensare, capirai come stai. Cosa puoi, cosa puoi, cosa lasci, cosa dai. Altro che certo di poi, vivi nel tempo del mai. L'indole della speranza è un cambiativo. Il futuro è un pillone antidepressivo. Io sopravvivo perché scrivo. In giro su me stesso recidivo. E sabotare il tempo è l'obiettivo. Come un lago sotto le stelle. Nel tanto fa fosse già. Come un lago sotto la stelle. Scuola e musica nell'anima. E ogni notte c'ha le sue stelle. Nel tanto fa fosse già. Come un lago sotto la palle. Scuola l'anima che brucia. La città che dorme in testa tranquilla. Guarda come spesa come tutto quanto frilla. Guarda come si tirano a notte in ogni strada. Guarda che respiria tende a essere svegliata. Guarda che respiria. Guarda che respiria tende a essere svegliata. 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 non c'è più però è solo qua è solo su questo mondo Toto Vieni un attimo Vieni un attimo Vieni un attimo Vieni un attimo qua, qua, se qua, come il lago sotto la pelle, come l'unica nell'anima, e ogni notte c'ha le sue stelle, non c'è tempo sull'unità, come il lago sotto la pelle, una roba anima che punta, quando la città si dorme senza tranquilla, guarda come spesa e come tutto quanto bella, sospirando sbretola nel sogno che mi fregola, sospiro che non strilla se la notte nel sostegno, guarda come si è tirata notte in ogni strada, guarda che respira sempre essere svegliata, rassegnata a premiti, tulluti e fotti sversi, io nascorco l'anima dell'immobile incantata, guarda le città che dorme senza tranquilla, come la città si dice, facciamo la città, facciamo la città, facciamo la città, check out, check out Angelo, ciao, chiudi un minuto e il monitor è uno, dai cantanti Dovrebbe essere l'anima, ora non c'è più Ok, a dove, lo ripartito, l'hai chiuso? Apri ora C'è una specie di Lars, no Lars, un rientro sulle basse intorno a 80-90, dal monitor, va bene A un'altra cosa Stend forse Chiappa Si sta facendo appartetto, eh Se bui canisti da Bin Shar, lavoro regolari Dovrebbe essere migliore Sì No, non è questo, c'è qualcosa aperto. Anto, mi lasci soltanto questi due aperti. Ok. Come? Devo fare un riavchio. Ok. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.